Ricorderò e comunque, anche se non vorrai, ti sposerò perché non te l'ho detto mai. Come fa male cercare trovarti poco dopo, e nell'ansia che ti perdo ti scatterò una foto. Ti scatterò una foto, ricorderò e comunque, e so che non vorrai, ti chiamerò perché tanto non risponderai. Sì, come far ridere adesso, pensarti come un gioco, e capendo che ti ho perso ti scatto un'altra foto. Perché piccola potresti andartene dalle mie mani, ed i giorni da prima lontani saranno anni. E ti scorderai di me, quando piove i profili e le case ricordano a te. E sarà bellissimo, perché gioia e dolore hanno lo stesso sapore con te. Io vorrei, soltanto che la notte ora velocemente andasse, e tutto ciò che hai dimenticato.